Guarda! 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 apre 100, taglia, apre 100, sinistra 5 per destra 5, destra 5 al segnale, sinistra 5, 100 sinistri, 100 sinistri, attenzione accendo sinistro, subito zebra, tornante destro, tornante destro, 80 destra 4, due tempi, 80 destra 4, subito sinistra 5, lunga, due tempi, al cartello sinistra 5 diventa 4, sinistra 5 diventa 4, attenzione subito zebra, tornante sinistro, zebra, tornante sinistro, ok destra 5, lunga gira, 50 destri, 50 destri, sinistra 4, stai a sinistra, sinistra 4, stai a sinistra, 50 all'albero, stai a sinistra, destra 5, stai a sinistra, per destra 4, a rosso taglia, per sinistra 4 lunga, a rosso taglia, per sinistra 4 lunga, attenzione subito zebra, tornante destro, tornante destro, 100 sinistri, al doppio cartello, destra 5, per sinistra 5 lunga, ritarda 50, ritarda 50, alle zebra, sinistra 3 più più, taglia, taglia, 200 all'albero, 200 all'albero, attenzione alle zebra, tornante sinistro, tornante sinistro, destra 5, 50, ritarda, destra 4 lunga, gira 3 tempi, lunga, gira 3 tempi, 20, sinistra 5, 50 sinistri, attenzione, chicane, ingresso sinistro, chicane, ingresso sinistro, sinistra 6, tieni giù, destra 5 lunga, taglia, taglia, tieni giù, taglia, sinistra 5, due tempi, 50 sinistri, ritarda, stai a sinistra, alle zebra, tornante destro, zepre, tornante destro, tornante destro, sinistra 6, ritarda, destra 5 lunga, destra 5 lunga, attenzione, subito zepre, tornante sinistro, 200 sinistri, destra 5, taglia 50, destra 5, taglia, 50, destra 5, taglia, per sinistra 5, taglia, per sinistra 5, ritarda, destra 4, destra 4, ritarda, sinistra 5 non tagliare, sinistra 5 non tagliare, attenzione alle zebre, tornante destro, attenzione, zebre, tornante destro, sinistra 6, per destra 5 lunga, gira, subito zebre, subito zebre, tornante sinistro, sinistra 5 lunga, per destra 4 non tagliare, destra 4 non tagliare, attenzione, subito zebre, tornante destro, sinistra 4 più, per destra 5, due tempi, attenzione, subito zebre, tornante sinistro, veloce e largo, tornante sinistro, veloce e largo, scelto sinistri, al doppio cartello, destra 5, due tempi, taglia alla fine, taglia alla fine, per sinistra 4, lunga lunga, sinistra 4 lunga lunga, 50, destra 5, in sinistra 4, in sinistra 4, subito sfiora destra, attenzione alle zebre, tornante destro, sfiora destra, zebre, tornante destro, sinistra 5 lunga, per destra 5, due tempi, sinistra 5 lunga, per destra 5, due tempi, al cartello, sinistra 5, taglia, tieni giù 100 destri, taglia, tieni giù 100 destri, attenzione alle zebre, tornante sinistro, destra 5 lunga lunga, per sinistra sinistra 5, 50, al cartello, destra 5 sfiora, per sinistra 4, destra 5 sfiora, per sinistra 4, attenzione subito zebre, tornante destro, subito zebre, tornante destro, 100 sinistri, punta palo, punta palo, al segnale destra 6, per sinistra 6, alle zebre, sinistra 3 più più, taglia, taglia, per destra 4 lunga, tieni, destra 4 lunga, tieni, attenzione alle zebre, tornante sinistro, tornante sinistro, 100 sinistri, ai bidoni, destra 2, sale sul rampa, sale sul rampa, subito, sinistra 2, scende, destra 3, non tagliare, destra 3, non tagliare, 100 destri, punta palo, tieni giù, punta palo, al muro, sinistra 4, non tagliare, per destra 3, non tagliare, per destra 3, sinistra 3, gira, per destra 4, lunga lunga, destra 4, lunga lunga, attenzione al rail, tornante destro, rail, tornante destro, ottimo, sinistra 4, taglia, sinistra 4, taglia di più, e ritarda, non anticipare, destra 3, lunga, destra 3, lunga, destra 3, lunga, fine prova!